Ciao Bicio, ciao. buon Ciao, anno Bicio. anche a te, visto che la Il prima Bicio da San Bricio. Ma Sì. vedi. E mi piace fare da ridere. lo Sai quante che sappiamo. ne so? Sì? Quante ne sai? 2000. 2000, lo eccolo sapevo, lo lì. sapevo. 2000 che ne so. Eh. Rapatozzi. Sì, Rapatozzi. Allora no. Eh. E tu carabinieri no. Chi sì. sta guardando il telegiornale delle 8, no? Sì, sì. Senti cosa si sta guardando? Sì, è Il telegiornale delle 8. immaginare, sì, l'hai sì. detto, sì. E fa vedere un uomo che l'endrio buttarsi dal quarto piano. Urca. Addirittura. Sento così fa vedere Sì. un uomo che deve buttarsi dal quarto piano vabbè, sì. e uno che dice che l'altro scommetto 100 euro che per me si butta, no? sì. E che l'altro che pensa un attimo che dice che sto picchia. scommetto anche a me 100 euro che non si butta mica e qualche secondo dopo l'uomo si butta. Aia. Allora che l'altro carabiniere tira fuori il taccuin e sì. salda la sua perdita di scommessa, no? Certo. Dei 100 euro. 100, A quel punto però il primo carabiniere, no? che Che fa? ripensa che viene i rimorsi, no? Certo. Sento cosa che viene? I rimorsi, no? Sì. Allora che dice? Dai, non posso mi accettare i 100 euro. Che fa? L'aveva già visto al telegiornale delle 1. E che l'altro che dice? Anche a me l'aveva già visto, ma non pensavo mia che si buttasse in un'altra olio. Rapatelli! Ma dove li trovi? Rapatazzi! Mamma, Bicio. E tu carabinieri no, che si Sì. catta fuori dalla posta, no? Sì. Come va? La che fa? Ti ricordo che mi soffriva di depressione, no? Sai cosa soffriva di depressione? depressione, fa? sì. Perché insomma stavo da solo Sì. e pensavo che insomma nessuno mi volesse, no? sì. Allora il gadito catà un bravo psichiatra, no? Sì. Senti cosa la catà? Sì. Un bravo psichiatra, no? Sì. E mi ha consigliato così di scrivermi una lettera da sola, un po' autocelebrativa, no? E di spedirmela. Sì. Però- Però guarda che fa? Cosa hai scritto nella lettera? E che ne so, è ancora da arrivarmi. Ratalli, sotiri, patarulli. vai, Ora rapida che tu successione. carabinieri, no? In caserma, no? Sento dove vieni? Sì, in caserma, sì, no? caserma. Insomma, uno le entra e ha un calzetto rosso e un calzetto marron. L'altro succede. guarda che fa? Che calzetti strani che te che ne hai uno rosso e uno marron. Guarda, là, nel cassetto che non ho altro parte stessi proprio. Rapatini, rapatazzi. sappiamo, Allora, no, Sì. c'è una fabbrica dei capei, no? Sì, Fabbrica sì, dei sì, capei, sì, no? sì. E il paron, insomma, riunisce tutti i dipendenti, no? Sì. E io buttei, siccome, insomma, lei è un periodo di crisi, no? Sì. Sento Sì. cosa lei è un periodo di crisi, crisi, no? certo. Allora, ho detto, ho pensato come cosa pubblicitaria, no? Di farvi indossare i nostri capei ogni volta che andi fuori da casa, no? Sì. Sì. E dico, va bene, che stiamo. Ed in fondo ti vedi uno, no, che ride, scanasa, e fa, scusa che fa? Cosa che hai tutti da ridere? No, che io sto pensando quanto sono fortunato perché fino a 2 mesi fa lavoravo in una fabbrica di supposte. Rapatini, rapatazzi. Allora che uno, Sì, sì. che uno no, che da sette, sai che si stagara un caldo biso, no? Sì, certo. sì. E va, rento un bar, no? Sì. E all'ora di chiusura, no? Sai Sì. dove va? Sì. O rento un bar all'ora di Sì, chiusura. sì, abbiamo Solo che capito. il va rento tutto nudo. Sì? Nudo. Insomma. Una birra per piacere. Sì. E il cameriere senza fare neanche una piega e che dà la birra, però intanto il butta l'occhio. sì. Insomma, che l'altro, un'altra birra. Un'altra birra. Sì. E dai una, due, due, da tre, un'altra birra, quando hai 4-5 birre. Insomma, il barista sente a guardarlo che fa? Ma scusa, ma sacchetto da guardare? E fa, no niente, stavo pensando dove ti tieni scape a pagarmi. Vedi, noi che pensavamo male. Do il tempo di scontarvene un'altra. Sì, Dai, veloce, vai. Allora no, che è un imbriaco, no? Sì. Che è un imbriaco, il monta sulla filovia, no? Sento dove il monta sulla Sì, filovia. sì. A un certo punto sai se fa. Allora quei de Drio si una banda dei bastardi, quei meso si tutti degli imbecilli e quei davanti si dei cretini. E senta a ripetere queste robe qua, quei de Drio dei bastardi, quei meso degli imbecilli, quei davanti ai cretini. Insomma, offensivo. il conducente e si arrabbia. Certo. E si arrabbia. Abbiamo A un capito. certo punto il taccanincio dada e va tutti avanti e va de Drio il ciappa l'imbriaco dal col che fa dai, vediamo se ti si bon de ripetere quel che ti ho detto, chi è i bastardi, chi è gli imbecilli, chi è i cretini, che fai, che ne so, con l'inciodata che ti tirai sa mi sa di tutti. Rapatelli! In collaborazione con Oxigenia, acqua arricchita d'ossigeno, Autozai, agenzia matrimoniale Subito Amore, Vignola Termoidraulica, lucanoleggiopiattaforme.it.